No, quello che dicevi prima Alessa Facciamo dei provini per trovare il nuovo Verd Marana Delle audizioni vuoi fare? Beh, potrebbe essere un'idea Marana's Got Talent Marana's Got Talent Prego, si può accomodare Ah, è un unplugged Io non seguo le mode, mangio un po' di tutto Nome Denti Cognome Sporchi Nome Denti Cognome Sporchi Nome Si chiama Denti Sporchi, Alessa Che spazio di Sporchi? Prego, sporchi quando vuole Mi hanno detto che vi serve la droga No, ci scusi Noi stiamo cercando un sostituto di un nostro attore, Erma Rana, che ci ha lasciato all'improvviso E' morto? No Ha lasciato la serie Vabbè, sta droga, vi serve o non vi serve? Beh, se insisti... No, no, non ci serve nulla, grazie Le faremo sapere, può andare Ma non so com'è nata questa cosa qui E quando mai è cominciata Sarà stata mia zia con questi anni 50 A contagiarmi in questa mia mania Scusi Guardi, può andare L'uscita è da quella parte Ok Scusi Sì, direi, direi Chiamo io Chiamo io Sì, facci uno squillo Chiamiamo lui, chiamate voi Ciao Ciao Ciao, sporchi Cri, ma questo ragazzo lo conosci? Non so qua No Non è Ecco, vediamo Nome? Preferisco presentarmi attraverso il mio pezzo Ezechiele 25, 17 Il cammino dell'uomo timorato È minacciato da ogni parte Dall'eniquità degli esseri egoisti E dalla tirannia degli uomini malvagi Benedetto sia colui che nel nome della carità E della buona volontà Conduce i deboli attraverso la valle delle tenebre Perché egli è il pastore di suo fratello E il ricercatore dei figli smarriti E la mia giustizia calerà su di loro Con grandissima vendetta E furiosissimo sdegno Su coloro che si proveranno ad ammorbare E a distruggere i miei fratelli E tu Sì, proprio tu Hai visto? Saprai che il mio nome è quello del Signore Quando farò calare la mia vendetta sopra di te Ok, ne faremo sapere Grazie Mazzà Bravo sto ragazzo Bravo, è bravo Che è un po' scuretto Vabbè dai, è un rivastro No, è negro, frate Vabbè dai, è un po' scuretto Vabbè dai, è un po' scuretto E un po' scuretto La mia giusta è un po' scuretto Alla mia giusta è un po' scuretto Grazie a tutti Grazie a tutti P-TRA-T-T-O-R-I Grazie a tutti Scusi ma lei cosa è venuto a fare? Ah ok Grazie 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 No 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 grazie le faremo sapere No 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 Ok ok va bene Grazie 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 Ma sicuri sicuri? Prossimo Ragazzi Tutto ok? Sì sì tutto ok Vogliate rientrare fare una pausa rientrare? No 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 tutto ok Ok Nomeo? Strodotto Come scusi? Strodotto Strodotto Gagenga Ah è Stradiero Mazza ma state audizioni Ste audizioni ci hanno risposto in parecchie Sì è roba Che scriversi frate? Io credo che dal cognome Abbia origini Origini Sotte cave Ragazzi Contenetevi Lui chi è? Lui è il mio bodyguard Wow addirittura un bodyguard Beh sì sono un personaggio famoso Come mai? Perché ho avuto parecchie esperienze teatrali Tra cui una serie che ho abbandonato subito dopo il secondo episodio Ma alla mia uscita la gente è completamente impazzita Mi reclamava proprio E poi rientrato nella serie immagino No no assolutamente Avevo bisogno di nuove esperienze Ah che coincidenza Non è capitata la stessa situazione con un nostro attore Con Alessio che ci ha abbandonato al secondo episodio Considerato che la nostra serie è di livello superiore Infatti non abbiamo capito che comportamento ci ha avuto Sto attore Però adesso abbiamo lei Ci ha ispirato fiducia Ci piace Però vorremmo comunque esaggiare Il suo talento Magari con uno sguardo Ci faccia il suo sguardo migliore Era questo? Sì Wow bravissimo Bravissimo Sì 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 Bravissimo Bravo bravo Va bene noi comunque sì abbiamo i suoi contatti Penso che ci risentiremo presto perché ci piace Va bene? Perfetto A risentirci allora Grazie Prego Accomodatevi Però state calmi eh Ma questo è uno forte veramente Questo è bravo Questo è bravo Tra tutti gli altri C'ha un talento superiore Sì sì Assolutamente Però Però A me ricorda qualcuno No A me ricorda qualcuno Every monkey like to be in my place Hit me when I come Hit me when I come Nobody like to be in my place instead of me Coz nobody go crazy when I'm bangin' on my bongo When I'm bangin' on my bongo all that swing belongs to me I'm so happy there's nobody in my place instead of me I'm a king without a king without a crown hanging loose in the big town But I'm the king of bongo baby I'm the king of bongo I'm the king of bongo I'm the king of the bongo Come on